Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Cuore Santo del mio Gesù, si alza oggi la mia preghiera per riparare, riparare e riparare mille volte ancora ogni oltraggio, ogni sacrilegio, ogni offesa fatta a te, mio Signore. Ti consolerò, Signore. Per la dimenticanza e l'ingratitudine degli uomini, ti consolerò, Signore. Del tuo abbandono nel santo tabernacolo, ti consolerò, Signore. Dei delitti dei peccatori, ti consolerò, Signore. Dell'odio degli empi, ti consolerò, Signore. Delle bestemmie che si proferiscono contro di te, ti consolerò, Signore. Delle ingiurie fatte alla tua divinità, ti consolerò, Signore. Delle immodestie ed irriverenze commesse alla tua adorabile presenza, ti consolerò, Signore. Dei tradimenti di cui sei la vittima adorabile, ti consolerò, Signore. Della freddezza e dell'indifferenza dei tuoi figli, ti consolerò, Signore. Dell'abuso delle tue grazie, ti consolerò, Signore. Delle nostre infedeltà, ti consolerò, Signore. Della incomprensibile durezza dei nostri cuori, ti consolerò, Signore. Della nostra lentezza ad amarti, ti consolerò, Signore. Della nostra tiepidezza nel tuo santo servizio, ti consolerò, Signore. Dell'amara tristezza che ti provoca la perdita delle anime, ti consolerò, Signore. Delle lunghe attese alla porta dei nostri cuori, ti consolerò, Signore. Dell'amaro disprezzo con cui sei respinto, ti consolerò, Signore. Dei tuoi lamenti d'amore, ti consolerò, Signore. Delle tue lacrime d'amore, ti consolerò, Signore. Della tua schiavitù d'amore, ti consolerò, Signore. Del tuo martirio d'amore, ti consolerò, Signore. Cuore Santo di Gesù, tu regnerai, nonostante gli sforzi disperati dell'inferno, che anela l'eterna infelicità delle anime. Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante la fragilità umana che sospinge tanti sulla china dell'abisso, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante la furia dei nemici della tua morale che non transige dei tuoi dogmi immutabili, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante gli assalti con i quali la ragione insana e la vana sapienza della terra si sollevano contro di te per precipitarti dal tuo altare, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante l'artificio con cui si trama notte e giorno contro la tua chiesa, contro la famiglia e contro l'infanzia, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante la sacrilega legalità che si vuole imprimere agli attentati contro la tua maestà divina, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante l'odio dei governanti eccitati dalla potenza sovrumana del tuo silenzio e della tua umiltà, Cuore Santo, tu regnerai. Nonostante gli attacchi irosi della stampa, delle leggi e delle sette, congiurati in odio alla tua gloria e al tuo regno tra gli uomini, Cuore Santo,
tu regnerai. Gesù, voglio chiederti perdono per i miei tanti peccati, per i peccati della mia famiglia, per i peccati di tutti gli ingrati che ti hanno dimenticato. Aiutami, Gesù. Fa che io ti segua senza vacillare nelle dolci esigenze della tua grazia e del tuo amore. Che cosa possiedo che tu non m'abbia dato? Che cosa valgo se non sto al tuo fianco? Che cosa merito se non sono unito a te? E poiché riconosco il mio niente, la mia impotenza, ti prego di non voler ritirare la tua mano e di non consentire che mi allontani anche per poco dal tuo tabernacolo. Perdonami le mancanze commesse contro di te. Sono tante le fiacchezze del mio cuore. Perdona e dimentica. Riempimi in questo giorno santo e misericordioso delle tue grazie e dei tuoi miracoli, di una fede grande e di un fervore forte per portarti in ogni angolo della terra. O Gesù, mio divino Salvatore, che lasciasti sfuggire dal tuo cuore questo doloroso lamento. Cercai chi mi consolasse e non lo trovai. Degnati di accettare la mia piccola preghiera di consolazione e aiutami ad allontanarmi sempre più da tutto quello che potrebbe dispiacerti per darti solo lode, onore e gloria in ogni giorno della mia vita. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.